La dépression nous confronte au piège du renoncement et donc de la résignation. Ce qu'on appelle la résignation n'est autre que du désespoir confirmé. Confirmé par chi? Okay. Come ci ha appena detto Bernardo, la depressione ci mette di fronte alla trappola della rinuncia e dunque della rassegnazione. Ciò che chiamiamo rassegnazione di fatto non è altro che disperazione rafforzata. Ma rafforzata da chi? Un professionnel qui renonce est une personne qui, dans son contexte de travail, peut renoncer. Et cela suppose l'implication de son entourage. Alors que ce soit les managers, les collègues, et quand les choses se compliquent, la direction des ressources humaines, le médecin du travail et les représentants du personnel. Un professionista, un lavoratore di fatto che rinuncia è una persona che nel suo contesto lavorativo può rinunciare, a cui viene data la possibilità di rinunciare, come ci ha detto Bernardo. E questo presuppone l'implicazione di fatto del suo entourage, che sia il manager, che siano i colleghi e quando le cose si complicano, che sia la direzione delle risorse umane, il medico del lavoro o i rappresentanti del personale, tutto questo entourage dà la possibilità al paziente di essere depresso. Leur tentative de solution face à la plainte consiste à l'écouter, voire même à l'encourager, ou à ne donner aucun espace d'écoute. Di fatto le tentate soluzioni dell'entourage di fronte alle lamentele del paziente consistono o nell'ascoltarlo, oppure nell'incoraggiarlo, oppure all'opposto a non dargli nessuno spazio di ascolto. Face au renoncement du professionnel, qui du coup évidemment n'est pas efficace, comme on pense en tout cas qu'il pourrait l'être, la tendance comportementale est alors de faire à sa place ou de faire par les collègues ou d'autres, comme par exemple un stagiaire ou un intérimaire. Bref, l'entourage va se mettre à compenser de manière opérationnelle l'inefficacité du collaborateur. Cosa succede? Che di fronte alla rinuncia del lavoratore, di fatto che si ritrova a non essere efficace come pensa potrebbe essere, la tendenza a livello comportamentale di chi gli sta intorno diventa allora appunto quella di fare le cose al posto suo o di farle fare da altri colleghi o da altre persone, come ad esempio uno stagista, un lavoratore interinale. Insomma, cosa succede? Succede che l'entourage del lavoratore si mette a compensare in maniera operativa l'inefficacia del collaboratore. Mais au bout d'un certain temps, n'arrivant pas à apaiser le problème que pose ce professionnel, on finit par renoncer à toute amélioration de la situation. On renonce à le responsabiliser sur des objectifs opérationnels à atteindre. On n'a plus vis-à-vis de lui d'attente professionnelle. Mais d'un point de vue comptable, cette personne est considérée comme une ressource professionnelle existante. Alors, au bout d'un moment, ça devient problématique. Par exemple, quand il y a une situation économique qui est tendue. Et dans ces cas-là, que va-t-on faire? C'est envisager une solution radicale, comme une mutation, un licenciement. Évidemment, à ce stade-là, ce sera mal vécu par cette personne. Et du coup, on va remarquer souvent une situation de crise difficile à gérer, car beaucoup d'interlocuteurs sont impliqués dans la situation. Cosa succede andando avanti col tempo? Che appunto passato un po' di tempo, non riuscendo a sistemare il problema che viene causato dal lavoratore, cioè la sua depressione si finisce per rinunciare a tentare di migliorare la situazione. Quindi si rinuncia a responsabilizzarlo su degli obiettivi operativi da raggiungere, si smettono di avere delle aspettative professionali con lui. Tuttavia, da un punto di vista contabile, questa persona è considerata come una risorsa lavorativa esistente. E di fatto, andando avanti, cosa succede ancora? Se la situazione diventa problematica, per esempio in una situazione economica precaria, si pensa ad una soluzione radicale, o un cambio di ruolo, oppure addirittura un licenziamento, che sarà evidentemente mal vissuto dalla persona depressa. A questo livello si può notare appunto che si verifica una situazione di crisi difficile da gestire, poiché molti interlocutori si ritrovano implicati. On a repéré deux types d'autorités managériales qui peuvent favoriser ce processus dépressif. Le premier est celui qui se caractérise selon une logique sacrificielle. Alors, que se passe-t-il?
le manager redoute de perdre son autorité, s'il manifeste auprès de son collaborateur un mécontentement sur son travail. Et en fait, pour garantir une bonne relation, il va faire à la place et compenser les manquements. Alors évidemment, à chaque fois qu'il fait à la place de son collaborateur, le message implicite qui l'accompagne est « tu es incapable de faire ». Ok, quindi di fatto abbiamo reperito due tipi di autorità manageriale del manager che favoriscono lo sviluppo di un processo depressivo nel collaboratore. La primo tipo che abbiamo reperito è quella che si caratterizza per una logica sacrificale. Cioè il manager teme di fatto di perdere la sua autorità se manifesta al suo collaboratore il suo malcontento per il suo operato. Quindi per garantirsi una buona relazione inizierà a fare al posto del collaboratore e compenserà le sue mancanze. Chiaramente passa un messaggio in questa attività e il messaggio che passa è che tu sei un incapace. Une autre forme d'autorité fréquente est celle dont la caractéristique est l'hyperprotection. Alors, dans ce cas, le manager perçoit son collaborateur comme une personne fragile et il va chercher à le protéger en le soulageant de toutes ses difficultés jusqu'à intervenir à sa place et à se substituer à lui. Le message implicite est le même que précédemment. Tu es incapable. Évidemment, tout ça va profiter activement au renoncement. L'altra forma di autorità che abbiamo riscontrato è quella, la cui caratteristica principale è quella dell'iperprotezione. Cosa succede? Succede che il manager di fatto percepisce il suo collaboratore come una persona fragile e cerca di proteggerlo, sgravandolo di tutte le sue difficoltà, fino al punto di fatto di fare i lavori al posto suo e di sostituirsi a lui. Anche in questo caso passa un messaggio implicito che è lo stesso di quello di prima e che sei un incapace. E tutti questi processi evidentemente favoriscono attivamente la rinuncia messa in atto dal paziente depresso. En fait, on peut présenter et dresser le piège dans lequel se trouve le système en partant d'abord des attentes et de l'espoir d'être à la hauteur d'une situation. Alors, en adoptant dans un deuxième temps une stratégie qui peut être de type sacrificiel, qui consiste à faire à la place pour être apprécié, ou de type hyper protectrice, je fais à la place pour le ménager. Mais tout constat de ne pas parvenir à changer la situation crée une désillusion désagréable qui va alors stimuler les tentatives de solution, de donner trop de place à la plainte, de faire à la place, etc., jusqu'au moment, et souvent cela prend du temps, c'est tout un processus redondant, où l'on va renoncer à toute la relation opérationnelle avec un phénomène de contagion systémique qui évidemment est pénalisant pour l'individu et pour le manager et pour le service et pour l'entreprise. Ok, allora, possiamo, come vedete nella slide, possiamo immaginare in questo modo la trappola nella quale arriva a trovarsi il sistema. Si parte da una sorta di speranze, di aspettative che ha il collaboratore di essere all'altezza della situazione, però non lo è, quindi vengono adottate delle strategie, le due strategie che dicevamo, sia quella sacrificale, cioè faccio al posto suo per farmi apprezzare, sia quella iperprotettiva, cioè faccio al posto suo per preservarlo. Ma tuttavia queste strategie falliscono e ogni constatazione di non riuscire a cambiare la situazione crea una disillusione che stimolerà di conseguenza le tentate soluzioni, cioè dare troppo spazio alle lamentele, rifare al posto suo, fino al momento di fatto in cui questo processo, che comunque richiede del tempo ed è un processo ridondante, dove si arriverà a rinunciare a qualsiasi relazione operativa, creando un fenomeno di contagio sistemico che continuerà a penalizzare l'individuo, il manager e di fatto tutta l'azienda, tutte le persone coinvolte. Alors, notre méthodologie d'intervention. La nostra metodologia di intervento. Nous faisons d'abord un diagnostic opératoire auprès du système pertinent. All'inizio facciamo una diagnosi operativa insieme al sistema pertinente. On mobilise les acteurs du système pertinent
Mobilizziamo, sì, mobilizziamo gli attori coinvolti. C'est-à-dire toutes les personnes impliquées pour résoudre le problème. Et on prévoit une restitution auprès des commanditaires, ce qui donne l'occasion de préciser des actions ciblées qui peuvent être de deux ordres, soit par une intervention indirecte auprès du manager, soit par une intervention directe auprès de la personne, entre guillemets, dépressive. Ok, quindi come vediamo questo è il nostro metodo operiamo in questo modo, facciamo appunto prima una diagnosi sul sistema pertinente, sul sistema coinvolto e mobilizziamo gli attori coinvolti con appunto un feedback presso i committenti. A questo punto mettiamo in piedi delle azioni mirate che possono essere di due tipi, o un intervento individuale col manager che dura individuale con la persona depressa, anche questo con una durata di 10 sedute massimo. Donc, le processus d'intervention tient compte du temps qu'il a fallu pour que la situation devienne problématique, afin de mettre en place un espace-temps d'intervention qui puisse suivre le précepte d'Hippocrate. Il faut réparer lentement les corps qui ont mis longtemps à dépérir et vite ceux qui ont dépéri en peu de temps. Pour cela, on négocie avec le commanditaire et la hiérarchie le temps nécessaire pour obtenir du changement. L'enjeu étant de faire baisser l'urgence du changement pour rendre les efforts persévérants dans une logique de transformation. Allora, il processo di intervento prende sicuramente in considerazione il tempo che è stato necessario a rendere la situazione problematica, da quanto tempo dura il problema, in modo da adattare a questo il tempo dell'intervento, secondo quello che diceva Ippocrate, che bisogna guarire lentamente i corpi che sono stati a lungo malati e velocemente quelli che sono stati malati per poco tempo. Per questo negoziamo con il committente e la dirigenza sul tempo necessario per ottenere il cambiamento. Cioè, lo scopo è quello di abbassare l'urgenza di un cambiamento per rendere gli sforzi duraturi. Donc, quand on est dans une intervention indirecte avec le manager, lorsque nous constatons une autorité détériorée, nous l'aidons à investir la relation professionnelle en leader, c'est-à-dire avec une autorité plus forte afin de bloquer la logique du tout ou rien. Alors, comment on fait? Ça consiste à envisager la relation du point de vue opérationnel. Quelle performance attend-on de son collaborateur? C'est la première question à se poser. Face à cette attente, on va inciter le manager à faire un état des lieux sur ce que son collaborateur est encore capable de faire. Et puis, dans un troisième temps, on va fixer un micro-objectif de changement qui soit SMART, c'est-à-dire spécifique, mesurable, accessible, atteignable, réaliste et temporalisé, et qui sera contrôlé dans le but de responsabiliser son collaborateur. Quindi nel quadro di un intervento indiretto con il manager, ovvero quando constatiamo di fatto che la sua autorità sia un pochino deteriorata, aiutiamo il manager a ridare valore alla relazione professionale, a ritrovare il suo ruolo di leader, con un'autorità più forte che rompa la logica del tutto o niente. Questo intervento consiste nel considerare la relazione da un punto di vista operativo. Quale performance ci aspettiamo dal suo collaboratore? Poi, di fronte a questa aspettativa, di fatto valutare quello che il collaboratore, cioè il collaboratore depresso, è ancora in grado di fare e a questo punto fissare un micro obiettivo di cambiamento, che sia SMART, secondo l'acronimo, che verrà verificato allo scopo di responsabilizzare il collaboratore. L'intervention avec le dépressif nécessite, l'intervention directe, nécessite de calibrer une communication lors des échanges sur un mode contradictoire. C'est ce que Bernardo nous a dit tout à l'heure. Pourquoi? Parce que le dépressif a un mode de résistance au changement qui est de type oppositionnel. Il dit « oui, je veux changer », il se plaint, il veut changer, mais dans les faits, il en est incapable et il ne fait rien. Donc,
son mode de communication, finalement, du point de vue de la résistance au changement, revient à dire non au changement. Ok, quindi l'intervento con la persona depressa, come abbiamo visto anche con Bernardo, richiede di adattare la comunicazione a uno stile che possiamo definire contraddittorio. Cioè, poiché il depresso presenta un profilo positivo, di fatto di resistenza al cambiamento. Infatti dice sì, io voglio cambiare, ma non ne sono capace. E questo non ne sono capace, di fatto, si trasforma in un no al cambiamento e diventa la sua resistenza al cambiamento. On a toujours de bonnes raisons pour renoncer. Et évidemment, plus on est incapable de faire et plus on est diminué pour faire face aux difficultés de la vie en général et du travail en particulier. Et pour terminer, je vais me référer à Hemingway dans Le vieil homme et la mer qui nous dit « Un homme, ça peut être détruit, mais pas vaincu ». Quindi troviamo sempre delle buone ragioni per rinunciare e di fatto più diventiamo incapaci di agire, più perdiamo la capacità di affrontare le difficoltà che incontriamo in generale nella vita e poi in particolare nel lavoro. Ma chiudo citando Hemingway che nel Vecchio e il mare dice: un uomo può essere distrutto ma non può essere sconfitto. Grazie a tutti, merci de votre attention.